Magnifici 10 di questa quarta corsa sono: al numero 1 Zarina di Roberto Antonio Greppi, al 2 Zarasco Salvatore Cintura Junior, alla 3 Zazà Bond Roberto Vecchione, 4 Zambla Alta Marco Stefani, 5 Zamia OP Roberto Andrechetti, 6 Zarajet Lorenzo Baldi. In seconda fila al 7 Zero Gravity Gianvito D'Ambruoso, 8 Zemellino Antonio Esposito 90, 9 01 MMG Gabriele Gelormini, 10 0 Giulia Vincenzo D'Alessandro Junior. La macchina prende velocità, lo stacco ormai imminente, avviene in questo istante. C'è battaglia per il comando, 4 cavalli in linea alla corda Zarasco con all'esterno Zazà Bond, molto veloce all'esterno Zara Jet, Zara che attacca Zarasco. Zarasco alla corda, Zarajet all'esterno che poi trova posto in seconda posizione a precedere Zazà Bond. In quarta posizione alla corda è Zarina di Roberto. Si va sulla retta opposta alle tribune con le posizioni che si sono stabilizzate. Davanti c'è sempre Zarasco. E intanto ecco che arriva 01 MMG, aggira gli avversari in terza, supera Zambla Alta, punta su Zarasco, lungo l'arco della seconda curva la appariglia e poi la sopravanza, e al passaggio dei primi 600 metri 01 MMG è davanti. Lo segue Zarasco davanti a Zarajet, mentre il treno esterno è guidato da Zambla Alta che si porta appresso Zemellino, mentre c'è la rottura di Zamia OP che aveva già sbagliato anche sulla retta opposta alle tribune. 800 coperti in 1, 1 e 4, quarta frazione in 15 e 5. Adesso Zambla Alta va ad avvicinare il battistrada 01 MMG, prova la terza ruota Zero Graffiti a 600 dal palo e dopo un chilometro in 1:16 e 9. Intanto cala Zarasco e la subisce Zarajet e arrivano invece Zemellino e Zero Gravity ad avvicinare 01 MMG. 01 MMG alla corda all'esterno, attacca Zemellino in terza con Gianvito D'Ambruoso. Zero Gravity si butta di dentro 0 Giulia, poco più di 200 metri al termine con 01 MMG in vantaggio con Gabriele Gelormini a ridosso Zemellino e Antonio Esposito. In terza è 0 Gravity e Gianvito, di dentro Zambla Alta, poi 0 Giulia, poi al centropista anche Zarina di Roberto. 01 MMG allunga, saluta e se ne va a vincere netto e sicuro davanti a Zemellino. Poi Zarina di Roberto, stavolta Antonio Greppi va oltre il quinto e prende un bel terzo posto per il quarto. Intanto il tempo al chilometro 1:15 e 1, per il quarto c'è un arrivo stretto fra 0 Giulia e Zambla Alta. Eccolo qua intanto il facile successo di 01 MMG, le chance erano veramente evidenti per questo 01 MMG, aveva corso troppo bene ultimamente, troppo bella la sgambatura, il figlio di Ganymede rispetta il pronostico. Andrea Vitagliano al training è il secondo, 8 per il numero 8 di Zemellino su Zarina di Roberto. Poi 0 Gravity e 0 Giulia in linea. Rivediamola ancora una volta, il tempo al chilometro 1:15 e 1, i colori del signor Vincenzo Vitagliano, il training di Andrea Vitagliano. In salchi c'è lui, Gabriele Gelormini, al secondo successo della serata, 25 punti in classifica, secondo posto per Zemellino, il terzo per Zarina di Roberto, poi 0 Giulia e 0 Gravity. E questo era la terza manche del Super Frustino.